andiamo in su? è vero, ciao Grazie. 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 Ma il colmo, eh? Il colmo. Cioè. Non c'è più. Cioè. Non c'è più. Cioè. Guarda che roba da mattina. Questa è già quell'altra. Ho capito? Ma lì non puoi, eh? Cioè. Cioè. È veramente il colmo, eh? Non c'è più la strada. Cioè. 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 è stato un minuto più Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.